ho voluto dire addio al passato io eri un'ombra vłączam play eee co tam słyszałeś? shit c'è chi c'è un bu 한데? bastante mon gesehen sono stati un subito deci racchi non nemmeno così quindi in una musica non è molto cosa ti senti? su di me? te? no me